Anche se sti colori, mamma mia. Sul realismo. Anche solo una vite, smontare questo meccane, dargli un colpo, come dar calci ai pali della luce perché si spengano, per vedere finalmente la stella che ci orienta sull'andamento da perseguire. L'ego, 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 l'ego fili, non riflettendoci, miau. Una sigaretta sul pavimento che andrà a stare nel posacenere insieme alle altre, cheek to cheek. Ella suona per la terra e Luis per la luna. Sul realismo, idea, fantasia applicata alla realtà, sono un nastro da srotolare intorno alla sfera terrestre. Senza forse significare, sono pensiero, fiume, che sfocia in oceani di azione. Il cadere delle stagioni rimette le foglie sulle piante. La caduta delle sicurezze rimetterà la fantasia al potere. Andare altrove, da qualche parte, senza meta, seguendo le pause della tartaruga, bucanieri verso la nostra tortuga. Osservare della vastità il dipinto, tinto che distinto entra a far parte del nostro patrimonio. Emote un'esperienza, scatto di vita da osservare all'istante opportuno. Swingare il presente già futuro e ritmo pestare la polvere del passato col piede.
sopra. Però sono proprio così. Lontano forse. Avere la consapevolezza che se le nuvole sembrano ferme, allora è il cielo che ha iniziato a muoversi. Rubare un tappeto per farlo volare, avere la forza di tremare davanti a una donna e la paura di farsi coraggio nella tormenta della vita. Levare la fretta al bianconiglio, usare il letame di Remida, usarlo come compost, prendere la luna per metterla sotto il bicchiere, imparare dal ragno a tessere la trama e dalla falena ad andare in altalena. Ascoltare le favole per quel che non sono, scoprire chi riempie la calza di carbone, chi è l'uomo nero col distintivo fra i passanti, oppure il golem che si nasconde dietro l'angolo, quello che ti offre una mela marcia e quello con la pozione. Veloce abbastanza per questo pensiero, ritrovare nelle parole l'importanza del gioco, l'importanza della pietanza, santa pazienza, la cadenza che è altresì importante. E giocoso è l'infantile gioco del legarsi, l'ego, perché solo legando si creano strutture che portano a definire le utopie dei nostri esseri. Cantando la cantilena della cantina piena, mosto, odore, polvere e sapore. E chi stasera va ciucco? Fico. E chi stasera va ciucco di lenta lena del dolor non sentirà pena. Mendicare fiori davanti a una stazione, riconoscere il fischio del treno, bevendosi un caffè ben zuccherato, lasciando a Mary Poppins le sue pillole. Sentire l'odore delle genti che si nascondono sotto la copertura di profumi, deodoranti e fragranze. Ritornare alle essenze, a distillare espressioni in un alambicco e scendere nella stella dell'esistenza, scendere giù per mungere le mammelle della bizzarria. Disorientare, agire nel tempo, a costruire mutamento sulle macerie di questa storia storta, abbandonare il distruzionismo e col tempo che avanza liberare il movimento ritmico dell'essere umano, andare a lavorare stanchi perché scrivere poesie ieri sera era più importante.